ela, só por ajudá-la. Há de um più. Fez mostrar de Raul, Napoleon, o da Io che non ce ne fu a Rennes. Forse, a qua che non ci vedrà, forse anche ci valeremo. Invece, voglio mica vanità. E come, asperando. E che cosa asperando? Non è cagando. Ma ci mo! Vanità, stava sognando a son Quanto mai? Saranno 30 anni che tu pensi a elle. E allora? Sa moglie, è giusto che penso a elle, no? Qual è che c'è da pensare? Siccome, se tu assieme, se vedi guardarti capo, qui tu non ci sappi. Bellissimo. E tu? Fai così stracque. Sto Gesù qui. Ce n'è più successo. Sei là, fate per parlare d'amore. E poi, non ce n'è pas che puoi dormire tranquilla. Che tant que sta dégusté, no. Arrête, un gars voulait venir naturale. Già che è venuto un lobo, tutto il mondo sa mobilire. È sicura, ci ne vuoi di tutti io non fa aiutare. A dici la franca. A me, mi facciano a paura che davanti alle sparte. Fai un croce. Ah, ma tu ne riconosci un pericolo che si sembra da indovine. Ma potrei che non di sangue. Basta, vai a finita con tuo ciacciare. L'angeli sono belli e bravi. Ma a me, mi ci vuole un uomo, un uomo, rozzo, feroce, una bestia da prima. Siccome una torre, l'avevamo vista troppo in ramen, spuntano casano, tu senti, guarda per il gordo. E dai, lei sa che do conto. E senti ci la faccia così. Mi vuoi la voglia di darci giù con qua a me? Ah, una vita troppo sono meno, Chi vuoi? Era un motivo allora. Non si può dire lascia tradisce. E tu come reagisce? E l'ha fatta. Mi, senza triga. È così che mi piace. Oh, disgraziata, semplicione, comunque è contento. Allora, non se ne fa. Poi venne per piacere. No, cacciami sa risa in bocca, che avanni non mi piace tanto, queste maniere. No, finalement, son bastone e chaque una bella bastonata. Vedrà, mi innamorata a te. Basta, vai a venire. No, poi ci so che
incrociate le nostre vite. Egli era perfino presente al mio matrimonio, quando appena 14 anni lasciava il convento. Un matrimonio purtroppo non voluto da me, ma ideato, concepito, organizzato minutamente nel mio zio, il padre, che io servissi da alleanza politica con quella brutta razza di Varò. Mentre io ero costretta a sopportare la sua passione per una volgare pastorella corsa, aiutarlo in tutti i modi per ritrovarla, liberarla dai barbari, confortarlo della sua scomparsa. E tutto ciò che però è che a causa di quella strega di franchettagista si ritrovasse con il sposo di Vanina. Quella brutta pretenziosa. Anni e anni a dover patire quell'unione contro natura. Anni che mi sembravano sicuri a sperare, odiare, aspettare il momento opportuno e fare sparire l'altro e avere fino accanto a me, nelle mie braccia. Ma nulla di tutto ciò. Io ero regina di Francia, ma l'altra era corsa come lui. Lo stesso sangue scorreva nelle loro vene. Condividevano le stesse passioni, gli stessi codici, le stesse follie. Ma ora basta lottare contro tutto ciò, anche quando si è Caterina dei Medici. Eppure ce l'avevo fatta, con la complicità di Cardone e di quell'altro cretino di Vittorio. Avevo perfino ottenuto che San Piero la strangolasse con le sue proprie mani. Suprema vittoria! Eppure non ci fu verso. Impossibile farlo cedere. Nonostante tutta la scienza del mio prezioso profumiere renato, San Piero poneva resistenza a tutti i miei fiuti d'amore. Il mio amore per lui sarà trasfigurato in vero odio. Del resto l'avevo umiliato in pubblico, davanti alla mia corte, rimproverandogli amaramente il suo atroce crimine. Umiliato in pubblico, accusato di viltà, dalla regina in persona, il peggiore degli insulti per un condottiere come lui. Speravo che succedesse, che la sua iblis lo spingesse a commettere l'irreparabile. Ma no, figuratevi, quello sfacciato, quell'impudente, si era accontentato di mettere il petto in fuori, facendosi avanti verso di me, e di strappare con rabbia il suo passetto facendo intravedere il suo petto coperto di atroci sfreghi, gridando «Qu'importe, au roi et à la France, de savoir si Saint-Pierre a bien ou mal vécu et comment il s'est comporté avec sa femme». Ecco chi era San Piero. Dio quanto lo odio! Ma ora bisogna mutare strategia. Ora voleva che lo facessi uscire da lì, che entrambi uscissimo dall'inferno. Da qui la necessità di trasformarmi in... Ragazzina! Ragazzina! Addirittura in... Biondina! Così, e che finalmente mi riconosca, che finalmente diventi sua. Me ne vado a chiedere consiglio a Machiavelli. Oh! Cielo, ma è proprio lui, amore mio, sta arrivando. Votre âme hautaine, après tant de beaux faits, semble être encore en paix. Êtes-vous point lassé d'abattre des guerriers? Et vous faut-il encore quelques nouveaux lauriers? Il est vrai que je rêve et ne saurais résoudre lequel je dois des trois le premier mettre en poudre. De Vitole, d'Ombrone ou de Doria que j'aborde. Eh, de grâce, monsieur, laissez-les vivre encore. J'ajouterai à leur perte à votre renommée. D'ailleurs, quand aurez-vous rassemblé votre armée? Mon armée? À te prendre! Ah, traître! Pour leur mort! Tu crois donc que ce bras ne soit pas assez fort? Le seul bruit de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. Mon courage invaincu contre les empereurs n'arme que la moitié de ses moindres fureurs. D'un seul commandement que je veux aux trois pas, je dépeuple l'état des plus heureux monarques. Le foudre est mon canon, les destins, mes soldats. Je couche d'un revers 1000 ennemis à bas. D'un souffle, je réduis leurs projets en fumée. Et tu m'oses parler cependant d'une armée? Tu n'auras plus l'honneur de voir un second Mars. Je vais t'assassiner d'un seul de mes regards. Bientôt! Toutefois, je
je songe à ma maîtresse. Ce pensée m'adoucit. Ma colère cesse. Ce petit archer, qui dompte tous les dieux, vient de chasser la mort qui logeait dans les yeux. Regarde, j'ai quitté cette effroyable mine qui massacre, détruit, brise, brûle, extermine. Et pensant au bel œil qui tient ma liberté, je ne suis plus qu'amour, que grâce, que beauté. Oh Dieu, en un moment que tout vous est possible, je vous aussi beau que vous étiez terrible. Je ne crois point d'objet si ferme en sa rigueur qu'il puisse constamment vous refuser son cœur. Je te le dis encore, je ne sens plus en alarme. Quand je veux, j'épouvante, et quand je veux, je charme. Et selon qui me plaît, je remplis tour à tour les hommes de terreur et les femmes d'amour. Du temps que ma beauté m'était inséparable, leur persécution me rendait misérable. Je ne pouvais sortir sans les faire famés. Massi guerrieri, agite fieri, soli a serpa, di Santiero, di San Bugucciu, corso sincero, lutando contra lo Santiero e quello giorno, come su giorno, e ci quelli contro, chi fu una vinci e hai vinci, scacciata di lì sulla vinci. Par jour à force de m'aimer. J'avais des rendez-vous de toutes les princesses. Les reines à l'envie m'ont digné mes caresses. Celles d'Éthiopie et celles du Japon. Dans leur soupir d'amour ne mêlaient que mon nom. Massi guerrieri, agite fieri, soli a serpa, di San Piero, di San Bugucciu, corso sincero, lontano contro lo Santiero e quello giorno, compiù sul giorno, dici lui quelli contoni, chi fu una vinci e a rivinci, scacciata di risura vinci. Deux passions pour moi, deux spectacles complets. Deux autres pour me voir du sérail s'échapper. J'en vis mal quelque temps avec ce bon mari. Pourtant, sans contre gêne, je dus reprendre la lutte. Nous devâmes pour ça. Il me prêta son bras, ainsi Massi guerrieri, agite fieri, soli a serpa, di San Piero, di San Bugucciu, corso sincero, lontano contro lo Santiero. Basta! Perfido, assassino, solo me disprezzi. Ah, je vous reconnais enfin. Devant tant de douceur, je m'inquiétais. Je vous ai cru gravement malade, gravement atteinte. Enfin, je veux dire, encore plus que d'habitude. Sei hypocrite, courtisan! Calme, calme. J'ai ensuite pensé à une stratégie de votre part pour nous mener tous deux au paradis. Bouseuse, pour qui te prends-tu? Tu te languis donc de ta bouseuse. Veux-tu aller la retrouver? Bouseuse? Certainement pas. Elle descend de la plus haute lignée, elle, et n'est pas fille de vulgaires marchands, enrichis par toutes sortes d'intrigues. La sua nobiltà, sa e basta. Da dove scalava quello cavaliere Arrigo, padre di un certo Dio Tagiuti, detto il Cinarchese, dalla Sardegna. Ma cosa dite? Era d'orso, per via di sua mamma, nipote di Bianca, la figlia di Arrigo Belmessere, l'eri di Duco Colonna, principe romano all'epoca di Carlo Magno. Ma voglio, addirittura. E io sono la figlia di Sua Santissima Vergine Maria. No! Mica se stiamo in inferno, voi riesce da qui o no? 100 anni a corte qui non vi bastano. La vostra bene per una goia. Ora basta, San Piero. Pare che voi vi state scordando a chi vi state rivolgendo. E no, per qualcun ci pensiero. Sono pur sempre Caterina dei Medici, regina di Francia. Sono io ad avervi raccomandato ad Enrico II, il re, perché fosse stato accolto nella sua casa militare. È stato grazie al mio contributo che dal porcaio di Bastrita siete stato ammesso tra i galantuomini di Francia. Senza dimenticare tutte le volte mi avete chiesto aiuto. Che porcaio? O sono mai stato porcaio? Sono un condottiere, un capitano di Ventura, degno erede di Cesare e dei mitici signori di guerra, tali Enea o Achille. Qui siamo tutti pari, chi tante regine, a vostra belle gocce come a mia, o quella di a vostra Viola Margot, o le vostre riserve, chi come ella hanno fatto canti cucina. Basta che da lì, si puoi non tu potere, ti facci esce da qui. Oh, chi veloci che la casa immensa
cascadina mana e barbareschi. Ma come le rauda d'onore, se tomba, piuttosto di si lasciassi da un soldato. Ecco, e in paraiso divergerebbe di qua a Vanina e a Letigia. Ma so, è peccato. Ma no, ma chi peccati? Non la sai che per scaricarsi di suoi peccati basta avere i soldi. Ja, come non prendi i soldi? Sicuro? Come? Tu che hai tanti scombattuti in quei papi, non sai questa? Ricordati come l'hanno fatto per compiere a San Pedro di Roma. Qui, egli stesso, se tu mi porti un sacco di soldi, lo do a Satanazzo e ti nego lo dritto dritto. In paradiso. Du capito? Anche chi ci ho visto? Ah non, je te raconte pas, t'as qu'à regarder. Ça va gâcher le suspense. Ah, oh, Vanina et son pied, où se retrouvent? Pas tout de suite. Moi, j'avais une proposition à Catalina et son pied pour qu'ils obtiennent la rémission de leurs péchés et le paradis. Ah, ouais, mais c'est quoi le plan?